Conte ha continuato stamane a Venezia il sopralluogo. Venezia devastata dall'acqua alta, lo stato d'emergenza oggi in Consiglio dei Ministri, comitatone il 26 novembre. Primi stanziamenti statali per chi ha subito danni dalla devastante acqua alta di martedì notte, 5.000 euro per ciascun privato e 20.000 per imprese e negozi. E da Venezia il Premier ha proseguito per Pellestrina, dove ha incontrato la gente, è entrato nelle case invase dall'acqua, nessuno resterà solo, ha promesso. Prima del sopralluogo il vertice in prefettura, il governatore Zaia, la partita del Mose è fondamentale, il ministro De Micheli pronto nel 2021. Allerta rossa, nelle prossime ore in alcune zone del Veneto prevista pioggia, forte vento, rischio valanghe ed esondazioni, domani scuole chiuse a Venezia, Isole e a Belluno. Paura in Val Brenta, dove una frana si è staccata dalla parete rocciosa che domina l'abitato di Mattana di Collicello. Le famiglie della frazione sono state evacuate. E danni ingentissimi anche sul litorale veneto, dal delta Bibbione, spiagge devastate, settore pesca in ginocchio, l'impegno della regione. Buonasera e ben ritrovati con l'edizione del Veneto del nostro telegiornale. In primo piano ancora la situazione a Venezia, devastata dall'acqua alta di martedì sera. Il Premier Giuseppe Conte ha continuato questa mattina il sopralluogo a Venezia e sulle isole. Lo stato d'emergenza è approdato oggi in Consiglio dei Ministri. Prima il vertice in prefettura, poi il sopralluogo nelle zone più colpite dall'acqua granda, la seconda più alta della storia. È iniziata presto la giornata veneziana del Premier Giuseppe Conte, che ha assicurato l'impegno del governo per risanare le ferite di una città che il sole non riesce a coprire. Già oggi la firma dello stato d'emergenza. Nel Consiglio dei Ministri di oggi adotteremo il decreto che dichiara lo stato d'emergenza, ci è stato richiesto dal Presidente della Regione, e poi questo ci consentirà ovviamente di varare già le prime dotazioni finanziarie per quanto riguarda le spese di primo soccorso, le spese volte a ripristinare la funzionalità dei servizi. Subito i primi ristori, 5.000 euro a ciascun privato e 20.000 per le imprese. Questi soldi potranno arrivare subito e ovviamente saranno per ristorare i danni. Annunciata poi la convocazione del comitatone per Mose e grandi navi il 26 novembre. A breve la nomina del supercommissario per il Mose, che, ha detto il ministro alle infrastrutture Paola De Micheli, sarà Elisabetta Spitz, ex direttore dell'Agenzia del Demanio. Commissario infine il sindaco Brugnaro. In prefettura e poi a Pellestrina anche il governatore Zaia. Abbiamo parlato delle modalità, abbiamo parlato della possibilità e ho anche chiesto che siano dati pieni poteri al sindaco su questo fronte. Spero che venga accolto anche questo, limitatamente la città di Venezia. Dopodiché ovviamente saranno tutte le intese con la regione. Mose, la partita del Mose è fondamentale risolvere, a vedere il Mose in funzione. Ricordo che questo è un cantiere dello Stato e non della regione del Veneto. C'è ancora qualche lazzarone in giro che pensa che sia un cantiere della regione. E da Venezia il sopralluogo del Premier Conte, accompagnato dal sindaco Brugnaro e dal governatore Zaia, è proseguito poi sull'isola di Pellestrina. Vediamo. Stanzieremo subito fino a 5.000 euro per i privati che hanno subito danni, fino a 20.000 per gli esercizi commerciali, per i commercianti, per chi ha attività produttive in generale. Il Presidente del Consiglio dei Ministri Giuseppe Conte arriva nell'isola di Pellestrina, piegata ma non spezzata dall'alta marea. Insieme al governatore del Veneto Luca Zaia e al sindaco di Venezia Luigi Brugnaro si reca in sopralluogo nelle zone più colpite dell'isola e poi annuncia. Questo lo potevo far subito, capito? Perché nominiamo il sindaco commissario per poterli spendere subito. Poi chi ha avuto maggiori danni, ovviamente la fase 2 aspettiamo un po' più di. Speriamo che la manutenzione funzioni. Allora, forse credo in giro per il mondo la cosa più veloce è un po' difficile farla, cioè arrivare sul posto, arrivare al Consiglio dei Ministri, fare e dire. Va bene, dai, abbiamo fiducia, dai. Anche per quanto riguarda i lavori del Mose, il Premier ufficializza la data del prossimo comitatone. Adesso faccio il 26 la riunione del comitatone a Palazzo Chigi, torno al tavolo e passiamo a scombattuto. Conte conferma così la volontà del governo di arrivare a una conclusione dei lavori del Mose nella primavera 2021, ma non si sottrae allo stesso tempo alle critiche della popolazione esasperata.
Dovrebbe già essere in funzione il modo, dovrebbe già essere in funzione. E si parla del benzina. Primavera Che non si parli dopo sarà un'opera incompiuta. E proprio pochi istanti fa da fonti del governo si è appreso che il Consiglio dei Ministri di questa sera ha stanziato 20 milioni di euro per Venezia, ma l'emergenza purtroppo non è finita. Per le prossime ore è prevista una nuova allerta meteo in Veneto per un nuovo peggioramento, lo rende noto l'assessore regionale alla protezione civile Giampaolo Bottaccin, che ha riunito l'unità di crisi per fare il punto sulle evoluzioni del maltempo. A preoccupare sono le precipitazioni intense attese in particolare nella parte orientale della pianura veneta, ma soprattutto la previsione di vento forte in quota che rende particolarmente elevato il rischio di valanghe in montagna. L'evoluzione delle condizioni meteo apre quindi uno scenario di criticità su 3 fronti: in montagna, sulla costa della provincia di Venezia e di Rovigo e infine ancora nel territorio di Venezia. Scuole chiuse anche domani a Venezia centro storico, Isole e Pellestrina, e nel Bellunese a Belluno, Feltre, Cesio Maggiore e Limana. Per informazioni sul maltempo la Protezione Civile del Veneto ha messo a disposizione un numero verde, l'800 99 0009, ripeto 899 0009, questo è il numero verde della Protezione Civile per informazioni sul maltempo. E proprio oggi il Consiglio regionale in trasferta a Treviso e l'unità di crisi per il maltempo atteso appunto per il prossimo fine settimana si è trasferita a Treviso. Sentiamo. La situazione è complicata, non vogliamo creare nessun tipo di allarmismo, però la stiamo monitorando in maniera continua e costante e continuiamo su questa strada. Le condizioni meteo che si verranno a creare nel fine settimana sono preoccupanti, a cominciare dalla montagna con ricadute sulle zone di pianura. Lo aveva annunciato il governatore Zaia da Venezia, ora l'allerta è entrata nella fase operativa. È stata convocata l'unità di crisi proprio qui in provincia di Treviso oggi e stanno analizzando tutti i dati e coordinando gli elementi, gli attori che poi insomma sono attorno a queste emergenze in modo sinergico per affrontare al meglio le criticità che arriveranno. La pioggia insieme allo scioglimento della neve, 120 centimetri previsti, e al vento di scirocco rischiano di ingrossare i fiumi che faticosamente riusciranno a scaricare in mare e il Piave torna osservato speciale. Le informazioni intanto sono che domani ci dovrebbero essere delle forti piogge e dei venti importanti e intensi e quindi chiaramente piovendo sopra di noi dove c'è appunto questa allerta di colore arancione, successivamente poi arriverebbe qui da noi e quindi per il sabato, la domenica la criticità. Stiamo a vedere perché chiaramente ci sono diverse variabili tra cui soprattutto lo scirocco. Ad ogni modo stiamo ad osservare, ci stiamo preparando proprio per evitare e capire come possiamo intervenire. Piave su cui si sta intervenendo da mesi dopo la piena del 2018 con sbancamenti dell'alveo e consolidamento degli argini, interventi che in caso di ingrossamento del fiume dovrebbero contribuire a limitare i danni. Usiamo il condizionale, questo dovrebbe far stare tranquilli. A prescindere da questo noi continuiamo comunque a monitorare perché gli interventi che sono stati effettuati erano interventi necessari affinché ci sia acqua all'interno dell'alveo del Piave e non altro. Sicuramente questo aiuterà a far sì che ci sia una maggiore sicurezza da parte dei cittadini, una maggiore sensibilità di dire siamo un po' più tranquilli. E sull'ondata di maltempo che ha interessato il litorale veneziano, l'eccezionale acqua alta di martedì notte a Venezia, sentiamo il commento del nostro direttore Luigi Bacialli. E ora, ovviamente, come era prevedibile, tutti al capezzale dalla grande malata. Venezia ferita da questo tremendo fortunale, da questa ondata di maltempo senza precedenti, sono tutti lì che piangono, versano lacrime amare, dimentichi di quello che non è stato fatto finora. Nessuno ha delle responsabilità, c'è uno scaricabarile imbarazzante e sono tutti lì che fanno la solita passerella. Il Presidente del Consiglio Conte, la Ministra De Micheli in questo caso, poi leader politici, ne sono arrivati oggi, ne arriveranno
nei prossimi giorni, ed è la solita situazione piuttosto grottesca della politica, delle istituzioni nazionali e locali, che dopo anni di mobilismo e dopo una catastrofe annunciata, un'apocalisse che era prevedibile, fanno finta di nulla. Come potrà salvarsi Venezia? Per fortuna Giuseppe Conte ha detto l'unica cosa giusta e saggia, che è quella di finire questo Benedetto Mose, che era stato progettato nel 1988, i cui lavori sono iniziati nel 2001 e sono passati tutti questi anni col tira e molla, i comitatoni, ce ne sarà uno tra l'altro nei prossimi giorni, perché qua si va avanti di tavolo in tavolo, no? Si prendono grandi decisioni, si fanno grandi strategie e poi di concreto si fa poco o nulla. Tutti piangono, tutti si disperano, dimentichi poi del dolore dei cittadini, che sono quelli più colpiti. Si parla della Fenice allagata, della Basilica di San Marco, che ovviamente potrebbe subire, ha già subito gravi danni, e la gente, i commercianti, i negozianti dei piani terreni. Sindaco Brugnaro, non c'è bisogno di documentare i danni. Quando si va sotto 1,89 m d'acqua, o 1,87 m, quello che è stato, e quello che fu nel 1966, c'è poco da documentare, si va sotto completamente, e si va sotto, vorrei ricordare, anche a 1,40 m, anche a 1,50 m, e se non è l'80% della città, è il 50, il 60%, e sono tutti poveri cristi che lavorano e che ancora una volta si ritrovano in ammollo. Il sindaco Cacciari diceva anni fa, altro che Mose, bastano gli stivali. Sì, adesso ci vuole la muta da sub o lo scafandro da subacqueo, perché non ci sono alternative al Mose, almeno ne avessero proposta qualcuna. L'hanno proposta, ma evidentemente non era valida. Se anche questa non è la soluzione ideale, 95% dei lavori conclusi, finitela, terminatela e vediamo se questo benedetto Mose funziona. Ma qui, come al solito, il sistema è sempre questo: si fanno le promesse, si prendono degli impegni solenni, poi cambia il governo, arriva il Presidente del Consiglio successivo, ne sono già passati 5 o 6, con il Ministro delle Infrastrutture, era Toninelli, figuratevi, adesso era De Micheli, poi cade il governo e si ripresenta un altro Presidente del Consiglio. È lo stesso sistema con cui stanno affossando, anzi sarebbe meglio usare un altro termine, affondando l'autonomia. No? Si rinvia tutto di anno in anno, di mese in mese, sperando che tutto poi si areni. Venezia deve reagire, deve protestare, deve responsabilizzare chi l'ha ridotta in questo stato e non assolvere invece qualcuno. Ci si aspetta da Venezia una reazione forte e un sostegno forte a chi si spera, non è mai troppo tardi, questa volta cercherà veramente di trovare una soluzione definitiva e radicale. E la straordinaria alta marea di martedì notte ha colpito pesantemente anche il Polesine. Da Porto Tolle a Rosolina, a Porto Viro, il maltempo ha messo in ginocchio l'intero comparto della pesca, che rappresenta la risorsa principale di quel territorio, con centinaia di famiglie che in poche ore hanno perso tutto. Ieri l'assessore regionale Corazzari e il consigliere regionale Azzalin hanno incontrato i pescatori. Sentiamo. I danni sono enormi, abbiamo la maggior parte delle cavane, che sono le case che i pescatori utilizzano per il rimessaggio delle attrezzature di pesca e dove fanno la prima trasformazione del prodotto raccolto, che sono distrutte, affondate. Molte di queste erano appena state ristrutturate e ripristinate dopo la tempesta Vaia, e quindi immaginate queste persone che non appena si sono risollevate da una tragedia si ritrovano nuovamente in questo incubo. Abbiamo gli orti distrutti, i pontili distrutti, le barche affondate, ci sono persone che hanno perso tutto. È già stato chiesto lo stato di crisi, il Presidente Zaia l'ha già dichiarato, è stata chiesta anche la dichiarazione di calamità nazionale. Questa sicuramente il governo dovrà concedere questa situazione. È opportuno intervenire subito e mettere in condizione un settore che è fondamentale non solo per i cittadini del luogo ma per tutta l'economia veneta a riprendere a pieno regime. È chiaro però che
occorre fare un ragionamento sul tipo anche di investimenti che occorre fare per mettere in sicurezza quelli che saranno le future cavane, i futuri capanni anche diciamo dove mettono le attrezzature, le barche e quant'altro, perché da questo punto di vista occorre fare i conti non tanto con eventi atmosferici che non si ripeteranno se non tra 100 anni. La frequenza è annuale, quasi annuale, quindi occorre ragionare rispetto a fenomeni che sono continuativi e non possiamo più ignorarli. E paura oggi in Val Brenta, dove una frana si è staccata dalla parete rocciosa che domina l'abitato di Mattana di Collicello. Evacuate le famiglie che ci abitano. Vediamo. Ci sono pareti di quasi 1000 metri, qui sopra c'è Enego e qui siamo in località Mattana di Collicello, una frazione del neonato comune di Val Brenta. Qui la montagna viene giù sempre, continuamente, ma questa notte è successo qualcosa di veramente impressionante. Un boato poco prima delle 9 di sera, quando tutti stanno ancora cenando o sono davanti alla TV. Un rumore assordante che risuona su fino a Cismon e corre sul Brenta fino a Valstagna. La montagna crolla, la gente corre in strada e la notizia arriva subito alle autorità. Poi scatta l'evacuazione di tutte le famiglie della frazione. In molti vengono ospitati da parenti e per gli altri il comune reperisce alloggi in valle. Capire cosa sia successo è però impossibile con il buio. Bisogna aspettare che sia giorno. Poi scatta il sopralluogo in elicottero da parte dei vigili del fuoco. Abbiamo fatto un sopralluogo in 2 fasi per verificare l'entità effettiva della situazione franosa. Da quanto rilevato non sembra vi siano i presupposti per continuare a evitare l'accesso alle abitazioni sottostante nella località Mattana, qui Collicello. Nei prossimi giorni abbiamo disposto tramite il signor Sindaco un sopralluogo da parte di uno o più geologhi per verificare lo stato della situazione. Identificare l'area del distacco degli enormi massi che sono piombati sul bosco che sorge a 2 passi dalle case non sarà semplice e ci vorranno alcuni giorni. Una volta confermato che non c'è più pericolo, almeno nell'immediato, le famiglie sono rientrate in casa, ma lo stato della parete preoccupa l'amministrazione. Sindaco, comune nuovo, problemi vecchi? Sì, problemi assolutamente vecchi, sono problemi che sono noti e che sono difficili da risolvere perché qualcosa è stato fatto negli anni dal punto di vista della riduzione del rischio idrogeologico, ma sappiamo anche che ci sono stati dei cambiamenti climatici importanti e quindi che hanno determinato delle condizioni meteorologiche con violenti nubifragi che spesso creano pressione sulla montagna e quindi la caduta dei massi sta aumentando. Con un minuto di silenzio in memoria delle vittime del maltempo a Venezia ha iniziato il Consiglio regionale del Veneto che si è riunito eccezionalmente al Sant'Artemio di Treviso per l'approvazione della finanziaria regionale. Grazie. Un minuto di silenzio per ricordare l'unica vittima del maltempo a Venezia, poi via con la discussione della legge finanziaria per il 2020, l'ultima della legislatura, giornata trevigiana per il Consiglio regionale del Veneto, costretto a traslocare dall'aula di Palazzo Ferrofini, sommersa martedì sera, al Sant'Artemio, dove la discussione politica è stata fin da subito incentrata sui temi dell'ambiente. L'opposizione ha utilizzato toni aspri, chiedendo alla Giunta di inserire nella manovra più risorse proprio per la tutela del territorio veneto, ultimatum dal 5 Stelle pronto a uscire dall'aula al momento del voto finale. Immediatamente devono essere stanziati 100 milioni di euro per l'emergenza ambientale che sta purtroppo uccidendo i veneti e mettendo in ginocchio il nostro bellissimo territorio e la nostra regione. Dobbiamo prendere questo problema come il problema numero 1 che oggi noi abbiamo e andare a risolverlo. E annuncia voto contrario il Partito Democratico. Siamo la regione col maggior consumo di suolo, avremo bisogno di importanti interventi per disinquinare l'aria e per ridurre le emissioni dei gas che creano il surriscaldamento globale, che poi è quello che provoca questi fenomeni estremi come quello che è capitato a Venezia con danni miliardari. Proteste in aula ci sono state anche per la gestione dell'emergenza Palazzo Ferrofini martedì sera. Per le opposizioni l'assemblea doveva essere sospesa già nel pomeriggio anche per non mettere a repentaglio la sicurezza di motoscafisti e personale. Di certo in 24 ore il Consiglio regionale ha studiato un piano alternativo con il supporto dell'ente provincia di Treviso, un modo anche questo per esprimere solidarietà. Devo ringraziare Stefano Marcon
per la provincia di Treviso che ha messo a disposizione questa sede. Devo ringraziare tutti i tecnici che in un giorno sono riusciti a spostare il sistema informatico, gli emendamenti, tutto quello che serve appunto per continuare a lavorare per far sì che il bilancio di previsione 2020 venga approvato prima possibile. Pubblicità ora, a tra poco, restate con noi. E rieccoci in diretta, torniamo a parlare delle case ATER. Sono stati rivisti al rialzo della Regione i parametri per il mantenimento degli alloggi. Dopo mesi di dibattito e polemiche, la Giunta regionale del Veneto ha rivisto le regole di assegnazione degli alloggi di edilizia pubblica a 40.000 le famiglie interessate in tutto il Veneto. Tra le modifiche apportate alla legge di riforma 39 del 2017, l'introduzione del concetto canone di permanenza, già approvato dal Consiglio regionale. In parole povere, per gli inquilini ai quali è stato assegnato l'alloggio popolare prima della riforma di 2 anni fa, il tetto ISEE per conservare il diritto all'abitazione popolare sale a 35.000 euro. 26.000 euro invece per gli assegnatari degli ultimi 2 anni. Anziani over 65 e nuclei familiari con un disabile o con una persona non autosufficiente conservano il diritto all'alloggio anche nel caso in cui superino la soglia dei 35.000. Un intervento migliorativo che poi è stato anche portato, aggiustato rispetto anche agli ultra 65 anni, proprio perché la fotografia ci ha permesso di capire che la maggior parte delle persone sono persone anziane che hanno anche messo via qualcosa da parte per la casa di riposo o comunque per essere assistiti a domicilio e quant'altro. Nel frattempo è stato trasmesso alla commissione competente del Consiglio regionale il provvedimento con cui si vuole rivedere l'algoritmo delle assegnazioni e dei canoni secondo i principi di gradualità e personalizzazione. Modifiche promosse dal Comune di Treviso che accanto ai comuni capoluogo di provincia aveva posto la questione degli alloggi per i più anziani. Credo che la nuova legge che sta nascendo è una legge molto equilibrata che tiene conto delle esigenze di tutti, quindi credo che sia un grande risultato, un passo in avanti per migliorare e regolamentare nel migliore dei modi queste assegnazioni degli alloggi popolari, ma si tiene anche conto delle esigenze soprattutto delle persone più anziane e di coloro che ormai da 30-40 anni vivono negli alloggi ATER. E anche di questo si parlerà questa sera a 20:10 con i segretari provinciali di CISL e CISL di Treviso, ospiti appunto in studio. Ma continuiamo con la nostra programmazione, perché vi ricordo che questa sera, grande richiesta, a partire dalle 21:15 vi riproporremo il documentario Veneto in ginocchio sui terribili giorni della tempesta Vaia. È tutto per questa edizione, grazie per essere stati con noi, come sempre uno sguardo al meteo, arrivederci. Bentrovati al meteo. La giornata di venerdì 15 novembre vedrà condizioni di tempo fortemente perturbato. La situazione nel dettaglio. Sul Veneto maltempo intenso con rovesci e temporali per tutta la giornata, anche forti. Sulle zone montane e pedemontane quantitativi abbondanti. Venti tesi a tratti forti di scirocco sulle aree costiere e sulle pianure limitrofe. Temperature minime tra 6 e 11 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 7 e i 16 gradi. E sarà instabile anche sul Friuli Venezia Giulia con precipitazioni temporalesche diffuse, vedete, e non si escludono anche locali nubi fragili. Vediamo anche le temperature, le minime saranno comprese tra 8 e 11 gradi, valori massimi oscillanti invece tra i 12 e i 15 gradi. Ci spostiamo infine sul Trentino Alto Adige, dove la situazione sarà identica con piogge dappertutto, anche di forte intensità. Quota neve intorno ai 1400 metri. Temperature minime tra 3 e 4 gradi, massime oscillanti invece tra i 5 e i 6 gradi. Dal meteo per ora è tutto, buon proseguimento in compagnia di Antenna 3. Arrivederci.